nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen abbracciami signore trafiggimi consumami col fuoco della carità perché io sia in te tu in me cieli terra angeli santi aiutatemi a lodare il signore spiriti infuocati serafini voi che conoscete l'amore la sua potenza venite in mio aiuto perché l'ango d'amore mia unica speranza mia gloria mio rifugio e mia gioia mio amato dolcezza del mio cuore aurora felice dell'eternità luce splendente del mio paradiso interiore unico principe degno d'essere amato quando mi chiamerai a te quando mi trarai a te per essere con te un solo spirito o amato amato del mio essere dolcezza della mia vita esaudiscimi non guardare alla mia indegnità e la tua misericordia sia in me padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debituri e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male amen ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen